Abbiamo già detto tanto, troppo, forse meglio non insistere. Nessun commento sulle ultime questioni relative alla nomina di Beatrice Venezi dal sovrintendente del teatro La Fenice, non un commento sull'arrivo toccata e fuga al carcere femminile della Giudecca, nemmeno sul continuo volantinaggio di protesta degli orchestrali e non solo. Visto che la problematica sta continuando con toni anche sempre più accesi e non si accenna a vedere un risultato, abbiamo pensato di costituirci formalmente e dare concretamente il nostro contributo per far capire che ci siamo, che il pubblico c'è. Si è costituito infatti a fine gennaio Fenice Viva, un vero e proprio comitato formato anche da cittadini che oggi ha raggiunto circa i 300 iscritti. Questa forma di resistenza culturale collettiva, io in tanti anni comunque che seguo il teatro, non l'avevo mai vista quando abbiamo volantinato. Moltissime persone straniere erano a conoscenza di questa questione. Si è molto allargato perché io ritengo che quella che gli orchestrali, ma tutte le lavoratrici e i lavoratori del teatro stanno compiendo sia davvero una grande battaglia di civiltà. Ed è diventata una battaglia di civiltà per la dignità del lavoro. Desideriamo continuare a dare il nostro sostegno con delle azioni come il volantinaggio e altre che abbiamo in previsione di fare. E altre manifestazioni sia fuori che anche all'interno del teatro che coinvolgeranno anche delle realtà culturali cittadine e non solo. E se da un lato continuano le forme di protesta, dall'altro il sovrintendente è stato ricevuto in Commissione Cultura in Consiglio regionale, dove ha denunciato il calo drastico del finanziamento al teatro di oltre il 70%, passato da 2 milioni a 600.000 euro. Non era assolutamente un attacco politico alla Regione Veneto, il mio era soltanto un appello per ricordare che la cultura è un investimento e infatti un euro investito nell'attività del teatro ne genera quasi 4, quindi questo era il messaggio.